valle dell'Inghilterra settentrionale danzano sulla malerba, sotto il muro di mattoni di una fabbrica morta. Dopo il mercoledì arriva giovedì, eccetera. Il cielo è arroventato e i campi bruciano. Le città sanno di ammuffito panno a strisce. Le dahlie soffrono di sete. E la tua voce. Ho conosciuto tre grandi poeti, ognuno di loro era un gran figlio di cane. Risuona nelle mie orecchie con nettezza inattesa. Rallento il passo. Sono pronto a voltarmi indietro. Son 4 anni presto che tu sei morto in un albergo austriaco. Sotto la freccia del passaggio pedonale non c'è un'anima. Solo tetti, asfalto, calce, pioppi. Anche Chester è morto. Lo sai certo meglio di me. Come in un pallottoliere polveroso le biglie. Stanno sui fili della luce i passeri. Nulla trasforma così un noto portone in una selva di colonne come l'amore per un uomo, specie se egli è morto. L'assenza di vento costringe le foglie a tendere i muscoli e muoversi di malavoglia. La danza delle cavolaie bianche sembra una nave nella bufera. L'uomo, in qualunque punto del mondo vada, reca con sé un vicolo cieco. Col suo angolo ottuso, un ginocchio ripiegato, moltiplica una prospettiva di prigione, che è come il cuneo delle cicogne, quando drizzano il corso a sud. Come tutto ciò che va avanti, il vuoto, inghiottendo la luce del sole alla stregua di un bianco spino, si gonfia, quasi lo palpi, in direzione di una mano tesa, e il mondo si fonde in una lunga strada nella quale vivono gli altri. In questo senso è Inghilterra. L'Inghilterra in questo senso è ancora impero. È in grado a credere alla musica come acqua gorgogliante di dominare i mari. Quindi ogni elemento. Io negli ultimi tempi sono un poco smarrito. Sorrido al mio riflesso nella vetrina, mentre il dito compone il numero, la mano lascia cadere la cornetta. Basta che chiuda gli occhi e vedo una scialuppa vuota, immobile, in mezzo alla baia. Uscendo dalla cabina del telefono, sento la voce di uno storno. C'è paura nel grido suo, ma prima che esso voli via, si scioglie quel suono nell'aria, alla cui immateriale azzurrità simile è questa vita, dove le cose nel deserto sono più visibili, perché là tu non ci sei. E il vuoto a poco colma il paesaggio locale. Com'è secca schiuma, le pecore riposano sul mare verde cupo dell'erica dello Yorkshire. Il corpo di ballo docile a un archetto invisibile, delle farfalle leste balugina su un fosso cespuglioso, alla pupilla non permettendo di soffermarsi sopra un punto. Lo stelo verticale dell'epilobio è lungo, più di questa antica strada romana che va al nord da tutti a Roma dimenticata. Sottraendo maggiore da minore, tempo da uomo, avrai parole come resto,
che spiccano su sfondo bianco, più nettamente di quanto riesca il corpo a fare in vita, anche dicendo: prendimi. E la fonte d'amore si trasforma in oggetto d'amore.